Tutte le potevano un anno, due anni, tre anni Guarda qui c'è, guarda qui c'è, buttalo qua Come si andava a mangiare lì? Andate il fai Al food e fai Andate il fai La tasca di nuovo C'è più grande E ora se la mandiamo E ora se la mandiamo E ora si andava a mangiare lì?